nelle avventure di Zio Pino e Gigino. Ben ritornati. Ben ritornati ragazzi. Zio Pino e Gigino. Lo faremo sul mukbang. Se Yuppie! Andiamo a sederci allora qui e ordineremo qualcosa. Iniziamo dal fried chicken, il pollo fritto. Zio Pino, ok, prendo tutto. Prendo questo e questo. No, aspetta, questo lo metto dopo, oppure qua. Dove cazzo si mette questo? Vabbè, lo metteremo dopo. Ah, che buono, marone! Molto buono, Maro, ci voleva proprio questa magnata. Ci voleva proprio questa mangiata. Maro. Che bello! Ma mangia anche il pollo caramellato. Ah, che buono! Mangia anche questo. Ah! Ecco. Maro, sta succedendo un casino. Succedendo tutto, sta succedendo. Ah! Aiuto! Che sta succedendo? Dai, ok, manca l'ultimo che lo posso. Vai via qui, vai via. Dai, tu mangia lo sciallotto lì, anch'io. Che fa? Zio, sede. Va bene, togliamo tutto. Ordino dell'acqua, va bene anche per me. Questa doppia acqua. Perché tieni sede. Frate, mettiti. Prendi il cenone. Aspetta, mangio questo. Mangio questo. No, perché non frutta male, che palle. Ma ora stanno a fare un casino. Ora il cenone. Hai ancora fame, non ti fermi mai. Andiamo al cenone. Eccolo il cenone. Il cenone di pesce qua.
Molto buono, molto buono. Che suono questo? E mangio questo. Back and mac cheese. Io prendo questo perché sai che tiene ancora fame, fratello. C'è un gallo che non finisce mai. Sto racchino di mio nipote qua mangia sempre. Un cinghiale. Si ruba pure il mio cibo. Molto bravo. Educazione ci avete dato. Lasagna, zio. Questo cibo è strabuono, è vero. Andiamo con il ramen. Ok, ora siamo con il ramen. La carbonara. Gnam gnam. Perché non si sente il suono? E io ordino qualcosa. Qualcosa. E appena finito la carbonara. Molto buono. Buonissimo, altro che molto buono. 2 per spicy. Ordino questo. Molto piccante questo. Cioè, sta scorrendo pure il fuoco, sta scorrendo qua. Sta uscendo però. Madonna, che è il cenone di Natale. Andiamo con le sardine. Sono buone le sardine. Anche un pesce tipo. Andiamo con i gnocchi, dumplings. Molto buoni. Ora con le cose di pollo. Ora andiamo sta tenda del merda. Andiamo con lo spam. Ora passiamo ai takis. Aspetta, finisco lo spam. Che aiuto. Takis là. La salsiccia. Buona salsiccia. Buona salsiccia. Poi andiamo con le uova. Ok, molto buone anche le uova. Mi fanno piritare come un morto. Con la tempura. Ok, andiamo con la tempura. Ora andiamo con i corn cheese, il formaggio di mais. Sto ordinando tutto il ristorante dei ramen. Salmone. Buono, il salmone è buono per me. Molto buono per me. Salmone. Andiamo con le
con le uova di salmone, roe. Uova di pesce, dico. Uova di pesce. Ora con uova di pesce con il salmone. Un mix alla marogna. Zio che... Aspettate. Al cibo finale, il boss finale. Quale? Devo andare ancora ordinare i takis qua. Takis, chicken. Ranch, sushi. E poi trovo cibo gigante addirittura, Dio. Dove trovo il cibo gigante? C'è soltanto il seafood boil, la bollitura di pesce. Che ne so, i sushi, la pizza, lo Suzukuri pizza. Andiamo questo, non so se... No. Accontentiamoci, frate, accontentiamoci, GG. Già ti sei rubato 1000 fette, ne ho soltanto 2. Fammi rubare la terza, perché ce ne sei rubate già 5, te ne sei rubate. Però questo non è grande, quindi non si accontenterà. Ok? No, non ancora. Oh, però ci stanno delle torte, le torte. L'apple pie, blueberry pie, strawberry pie, Weldon brownie. Le Goy brownie costano qua, il set di brownie appiccicoso. Ah, questo. Tu prendi questo. Io prendo questo. Mangia un po' di quello. Fa bene il pesce. Direi che mangeremo il dessert finale per finale. Mangeremo il dessert per la fine. E io sto mangiando un dessert, porca di quella grande miseria. Ok. Ora io devo assaggiare gli spuntini. Zio, fai io ordino i corn dogs. Fede, che cosa devo fare? Palle. E mangio questi bei corn dogs, che qua sono buonissimi. E io i dessert, già hai raggiunto la fine tu. Addio. Poi passiamo ai dolcetti degli spuntini. No, aspetta, devo ancora togliere. Prendi la lasagna anche, vabbè. Ora assaggia l'onion boy, la bollitura di cipolle. Poi gli gnocchi. Prendi la lasagna, subito. Ma come c'è lo spazio là? Ok, mettiamo gli gnocchi, le gnocchi piccanti, le gnocchi di fagioli neri e... No, questi non sono gnocchi, sono uve di mare. Fa un fracasso di rumore sta cosa. Un fracasso di rumore. Non voglio far esplodere le mie poverissime orecchie, però... Cosa fa? Frate, io penso che non lo sto a fare. Aiuto! Mi devo appillare le orecchie.
Ora andiamo con i mods. Ah. Boh, 19 19 minuti, 20. Che ne so io. Ok, ora la salsa di miele la salsa di miele aglio, dell'aglio, mi ricordo, quando aveva il traduttore italiano. Ora la fine del video con i dessert. Choco buttons. Aspetta, ordiniamo anche gli altri per fare più veloce. Che cacchio sta succedendo? Aiutatemi. Che cacchio sta succedendo? Manca poco. Va. Andiamo tutto. Però metterlo tutto insieme fa un fracasso, quindi mangiamo questo. Ok, finisco io. Finisco io. Ok. Ok ragazzi, ci potremmo salutare. Potremmo salutare. Noi ci vediamo. Ciao. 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 Al terzo episodio Brookhaven. Ciao.